Aspettaci magari Ascente, Beatrice Bah, ti arrombi così? Non ce l'ho fatta, lasciami stare Ehi Luca, scusa un attimo, ti richiamo Ehi Luca, alza il telefono, dai Per me la domenica è un giorno un po' cretino Mi ricorda quando mi sono svegliata all'ospedale La sera prima nessuno si era accorto che stavo male Il fratello è riuscito E mi erano andati al teatro e mi ha detto Perché non esci, vai a divertirti, dai E mi ha dato centomila lire Mi hanno tagliato le vene Oh, fanculo Mi stai dando della merda? I tralzano qui, resiste senza vini francesi La vita è inutile, magari lo bevo io a papà Vanità Vanità Tutto è vanità Per la zomba di famiglia? Volevi che la tua passi Ah, quindi adesso sei psicologo? Ah, sono sabria Non puoi, sei domiciliari Astronauta Ti piace come risposta? È anche merito tuo Oggi, per la prima volta, ho apprezzato di sapere fare qualcosa C'hai capito? Io, presidente Ti piace di sapere Tanti Lo Lo C actual Tutti Grazie a tutti.